fase 2, che per alcuni è definita la fase 1.5, nelle varie fotografie della situazione produttiva ed economica del nostro paese, un'attenzione particolare vogliamo rivolgerla al mondo femminile. La Presidente della Commissione europea, Ursula von der Leyen, dichiara che la metà della popolazione mondiale è composta da donne e pertanto è fondamentale fare la nostra parte. E proprio dalla Presidente erano partiti i buoni esempi. Lo scorso luglio aveva promesso al Parlamento europeo una commissione formata per metà da donne. Dopo il suo positivo risultato, Strasburgo ha bocciato 3 candidati, 2 donne e un uomo, e i governi di Francia e Ungheria hanno scelto aspiranti commissari uomini. Ma il risultato sostanzialmente non è cambiato. Su 27 responsabili europei, 13 sono donne, tra cui la Presidente. Diversità. Allora, questo è sicuramente un tema di cui non si parla ancora abbastanza ed è un peccato perché oramai tanti studi e molte ricerche hanno dimostrato che le aziende che hanno un più alto livello di diversità sono proprio quelle che hanno anche un maggiore livello di performance, un maggiore livello di innovazione, di motivazione fra i membri del team, fino ad impattare significativamente anche i livelli di fatturato. La quarantena ha visto le donne tra focolare e smart working, ma a che prezzo? La ministra dell'innovazione tecnologica Paola Pisano chiede più presenze femminili nella task force per il dopo pandemia. Le donne stanno pagando e pagheranno il prezzo più alto. Il lockdown ha creato anche uno scenario con sfumature diverse, ovvero quello di chi, che lavori o no, si ritrova improvvisamente ad avere sulle spalle tutto il peso della gestione domestica. Così, tra una call e l'altra, tra un pasto da preparare e una lavatrice da stendere, su una fetta importante della popolazione, in larga parte femminile, è tornato a gravare il peso del focolare e la cura dei soggetti più deboli. E allora come fare a far conciliare queste varie esigenze nel momento che stiamo vivendo? Innanzitutto è importante riconoscere quello che si prova, i propri bisogni e le proprie emozioni, questo per prendersi cura, oltre che degli altri e della casa, come dicevamo, anche di se stesse. Facciamo un esempio: se proviamo rabbia, tristezza o paura, non dobbiamo cercare di scacciare queste emozioni o di non vederle perché ritenute sbagliate, anzi, dobbiamo prendercene cura, contattarle, quindi esserne consapevoli, accoglierle e poi trovare una maniera sana di esprimerle prima che il termometro emotivo sia arrivato a dei livelli ormai ingestibili. C'è una frase di Margaret Thatcher molto interessante che dice: in politica, se vuoi che qualcosa venga detto, dallo ad un uomo, se vuoi che venga fatto, dallo ad una donna. Ora, l'aspetto interessante della citazione non è sicuramente creare inutili fazioni uomo o donna, quanto piuttosto concentrarci sulla seconda parte, ovvero se vuoi che qualcosa venga fatto, dallo ad una donna. Perché? Perché nel 98% dei casi possiamo aspettarci che dica di sì, che si rimbocchi le maniche e che porti a casa il risultato. E questo è importante. Però fare non basta, bisogna anche rendere visibile il proprio risultato e il proprio operato. E questo è un aspetto su cui tante donne non si concentrano mai abbastanza. Farlo è importante non solo per il nostro progresso professionale e personale, ma anche per garantire maggiore meritocrazia nei luoghi di lavoro. Un settore femminile che ha subito una grave conseguenza è quello delle colfe e delle badanti, che nel mese di aprile ha visto crescere del 30% i licenziamenti. Il decreto dovrebbe fissare un bonus di 500 euro per il mese di maggio, destinato a tutte le donne che non hanno lavorato o che non sono state pagate dai datori di lavoro. Una realtà totalmente ignorata in questi 2 mesi, che vede anche al centro delle discussioni la questione degli stranieri irregolari che vivono in Italia, tornata alla ribalta nelle ultime settimane. La regolarizzazione di queste lavoratrici darebbe respiro alla famiglia che si trova sotto stress dopo lunghe settimane di isolamento. Sarebbe un grande aiuto nella fase di ripresa del lavoro e della vita sociale, che per ovvi motivi sarà più complessa. Insomma, siamo quasi tutti pronti alla ripartenza, che necessariamente dovrà rappresentare anche una rinascita che guarda ad un nuovo futuro. Un rinascimento 2.0 che ci renderà più solidi e che dovrà contemplare nuove consapevolezze sul ruolo delle donne, nella ricostruzione e rigenerazione non solo formalmente o come risposta all'obbedienza alla politically correct.